Santa Lucia sopra un monte sedeva oro tagliava e sita cuseva ciò lo signoruzzo e ci disse che fai tu qua lucia che ha chiamato i miei lacrimi hai la mammuzza mia con gli occhi malati e chiun ci ricevi tu la mia priera signoruzzo io non ci asaccio vai allo mio orto c'è barbina puttissina e finocchio con le mie mani le chiantaio e con le miei lacrime le bivirai Santa Lucia allora la scutò assomati ci avventò e la malattia assomati ci passò con questo motto Totò Bianca saluta a tutti i cefaludesi da questo magnifico spettacolo che cefalù ha invidiabile vi auguro a tutti buone feste Buon Natale salute e prosperità